Buongiorno dal Salotto Culturale di Casa Teatro. Peppe Ruotolo e Marcantonio Abbate, che mi accompagnerà alla chitarra, omaggeremo Emilio Piccolo, cultore delle lettere classiche e della filosofia, silenzioso e schivo, generoso e competente, che ci ha lasciati prematuramente nel 2012, al figlio di Emilio Piccolo. Io non potrò farci nulla quando il dolore ti colpirà e farà con te come il mare fa con le alghe, la sabbia e gli scogli. Starò male perché tu starai male, ma attenderò vicino a te che abbia prima o poi fine la notte in cui tutte le vacche sono nere. Non potrò farci nulla, neanche quando sentirai che questo mondo, comunque sia, è stato fatto proprio per te. E la felicità ti renderà stupido come un animale che per la prima volta vede un'eclissi di luna. Sarò felice perché tu sarai felice e chiederò al primo Dio che accetterà la mia preghiera di perdonarti se crederai che quell'attimo è l'eternità. Mi chiederò qualche volta che ne sarà di te quando io non ci sarò più. E immaginerò quelli che verranno dopo di noi, nati da noi, fra 100 e 1000 anni. Se saranno biondi e se avranno occhi chiari o scuri, e se saranno crudeli o teneri, come a seconda delle circostanze, lo sono stato io e lo sarai anche tu. Fingerò di sapere anche che la morte non è la fine di tutto, come vogliono i poeti, i santi e gli innamorati. Giocherò con i tuoi figli e mi ci proverò a insegnare anche a loro che si possono chiudere le stelle nelle mani e poi aprirle e fare puff. E la stella è lì, davanti a te, tutta tua, prima di perdersi nel buio della notte. Ma io non potrò farci nulla quando sarà l'ora di andare. Ti lascerò solo con il tuo dolore e con i ricordi che mi faranno vivere ancora per 30 o 60 anni, ogni volta che ti sembrerà di sentirmi vicino a te. Poi sarà come se io non fossi mai vissuto. Lo stesso accadrà a te. Fra 200 o 300 anni solo noi sapremo d'essere vissuti, ma non potremo raccontarlo a nessuno. Nel futuro l'arte sarà sempre più importante. Casa Teatro, un piccolo scrigno al servizio della città e, come direbbe il marchese, che ste.